cazzo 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 ho il cazzo duro che qua mo tra poco eccolo, mo arrivano gli animali sc Jeff the fuck off eccoli, eccoli vai Eccoli Bravi Eccoli gli animali No ma tanto ragazzi Non ci stanno più gli animali Come un tempo prima Tanto tempo fa c'erano Tempo fa c'erano gli animali Però adesso non ci stanno E ti è scattato la miglia E' vero veramente E' arrivato Ferdinando Ti posso fare una domanda Dimmi dimmi fammi una domanda Vai sentiamo Vi sto ascoltando Sentiamo una domanda Guarda Guarda E vai sentiamo La domanda E vai sentiamo Allora te che mi vuoi fare una domanda Se mi stai ascoltando Se mi stai ascoltando Te che mi vuoi fare una domanda Allora te che mi vuoi fare una domanda Allora te che mi vuoi fare una domanda Fammela su Twitch la domanda Grazie Tutti i cefali Raga è impossibile Io volevo parlare con voi Volevo rispondere a quel ragazzino C'era quel ragazzino Che voleva chiedermi una domanda Ma purtroppo non sono riuscito Ma voi immaginate A cena con questi disgraziati Una cena con questi disgraziati Vediamo Dovrebbe trovare La seconda pecora Per chi si era La seconda pecora Sarebbe un grosso problema Per chi si era Tanto l'avrà troppa teccata Un bucio del culo Che si trova Qua facciamo così Raga È l'unica soluzione Non è che posso fa L'unica soluzione È pescare qualcosa Qualche danno qua Ok Un altro danno Ok Non male Non male C'abbiamo 10 danni 10 12 danni Da little power Ok Ok Allora Basta togliere questi qua In teoria Allora Ehm Non so se è Lidl Ma non penso 4 danni qua 549 GG GG PSE Little cazzo Oh ma che è oggi Oh Oggi è la giornata fortunata Oggi è una giornata fortunata 2-0 cazzo Ma io già me la immagino Ragazzi Una bella serata Una serata Con quella gente Che stava su discord Io già me la immagino Che stava su Che stava su Che stava su